Sanne, va porca buttata, Sanne Sì, bene ha sentito che la stavo buttando, eh, sicuramente, eh, sì, basta, no, spaghetto, mai provocato, in modo del volo E cosa fate qui stasera, scogliamo un po', questa sera vi raccontiamo quello che... Brava Sanne, mangio, mangio, si è sciupato, mangio Che schifo No, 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 no. No, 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 no.